Ciao, oggi ti propongo una ricetta della tradizione toscana. Sono gli zuccherini, dei biscotti all'anice semplicemente deliziosi. Un tempo venivano preparati per i matrimoni e per le feste. Oggi, per fortuna, si preparano tutto l'anno. Trovi gli ingredienti, come sempre, nell'info box sotto il video e nel blog e adesso prepariamoli insieme. Per prima cosa ammorbidisco i semini di anice, li metto a bagno nell'acqua. Poi mescolo bene e li lascio riposare per un'oretta. Adesso setaccio la farina con il lievito. Aggiungo il sale e mescolo le polveri. Intanto rompo 3 uova grandi e poi le sbatto con la forchetta. Tolgo dall'acqua i semi di anice e li aggiungo alle polveri. Inserisco lo zucchero, poi do una mescolata veloce. Aggiungo le uova, poi il liquore all'anice e di seguito il burro morbido a temperatura ambiente. Impasto prima con la forchetta e poi con le mani. Dovrò ottenere un panetto morbido e leggermente appiccicoso. L'impasto è pronto, posso subito formare le ciambelline. Prendo dei pezzetti di impasto e formo dei cordoncini che chiudo a ciambella. Io le faccio del peso di circa 15 grammi ciascuna, ma puoi farle più grandi o più piccole. Assicurati solamente che il foro della ciambellina al centro sia abbastanza ampio, perché durante la cottura potrebbe richiudersi. Se noti che l'impasto appiccica troppo, aiutati con un velo di farina. Puoi formare la ciambellina anche con la tecnica della pallina. Prendi un pezzetto di impasto del peso di circa 15 grammi, poi lo fori al centro allargandolo. Ho preparato tutte le ciambelline, le sistemo su una teglia da forno rivestita con carta forno e posso infornare nel forno già caldo statico a 180 gradi per 15 minuti. Ed ecco le ciambelline pronte, profumatissime, le lascio freddare completamente. L'ideale è farle freddare fino al giorno successivo prima di andarle a glassare con lo zucchero, perché glassandole subito c'è il rischio che il biscotto si possa sbriciolare. E il giorno successivo metto dell'acqua nella padella con dello zucchero. Aggiungo anche un cucchiaio di liquore all'anice. Poi porto il tutto sul fuoco. Questa è la dose per glassare circa 20 zuccherini, quindi ripeterò l'operazione con la stessa quantità di acqua, zucchero ed anice per glassarli tutti. Porto la padella sul fuoco e aspetto che il composto inizi a bollire. Lo sciroppo di zucchero dovrà arrivare ad una temperatura superiore ai 100 gradi. Dovrà praticamente filare. Ti renderai conto comunque quando lo zucchero sarà pronto perché diventerà bianco e pieno di bolle. Solo a questo punto potrai mettere gli zuccherini all'interno. Aiutati con un cucchiaio di legno a girarli delicatamente, fino a quando lo zucchero non si sarà cristallizzato tutto intorno alle ciambelline. A quel punto gli zuccherini saranno pronti, puoi disporli in un vassoio. Ed ecco gli zuccherini toscani pronti da gustare in qualsiasi occasione. Sono davvero deliziosi, provali e poi fammi sapere. Spero che la ricetta ti sia piaciuta, un abbraccio, a presto!